L'onda blu dei volontari di Plastic Friollus torna in azione per un intero fine settimana dedicato alla tutela di mari, fiumi e corsi d'acqua. Si terrà sabato 28 e domenica 29 settembre, infatti, l'evento nazionale Sea and Rivers, organizzato dall'Associazione Ambientalista impegnata dal 2019 nel contrastare l'inquinamento da plastica e il suo abuso nella vita quotidiana. In tutta Italia ci saranno ben 234 appuntamenti di pulizia ambientale delle coste e degli argini per liberare la natura da tonnellate di rifiuti. Sarà protagonista anche l'Abruzzo, con otto iniziative, sabato 28 a Pescara, Chieti e Vasto, Giulianova, Martinsicuro e domenica San Salvo, Teramo e Silvi. Ma Sea and Rivers sarà soprattutto un grande momento di riflessione sulle condizioni ambientali in cui versa il nostro pianeta e di sensibilizzazione verso cittadini, istituzioni e imprese sulle conseguenze dei materiali plastici, sempre più pervasivi nella nostra quotidianità. Moltissimi report e ricerche scientifiche affermano che nel 2050, nei nostri mari, avremo più plastica che pesci, con inevitabili ricadute sulla salute umana. Ciò è già, purtroppo, confermato da recenti studi che hanno dimostrato la presenza di micro e nanoplastiche persino nel latte materno, nel sangue, nei tessuti e nelle vie respiratorie. Invertire la rotta è possibile e le azioni di Plastic Free ne sono un esempio concreto che può dare speranza, dichiara Luca Di Carlantonio, referente regionale Plastic Free Ollus. In appena cinque anni siamo riusciti ad organizzare oltre 6.800 appuntamenti di pulizia ambientale, rimuovendo oltre 4 milioni di chili di plastica e rifiuti, ma soprattutto sensibilizzando migliaia di persone, portandole a riflettere e cambiare i propri comportamenti quotidiani, rendendoli sempre più responsabili e meno impattanti. Ogni gesto è importante ed è per questo che Plastic Free invita tutti i cittadini volenterosi a farsi avanti, iscrivendosi gratuitamente sul sito e a prendere parte agli eventi più vicini. Basta andare sul sito plasticfreeolus.it slash eventi